Tutto pronto per il Carnevale Comasco. L'edizione 2014 in città sarà organizzata dalla Proloco di Como con il contributo e il patrocinio del Comune. L'appuntamento è fissato per domenica e per martedì. Piazza Cavour, domenica, sarà il fulcro dei festeggiamenti con l'intrattenimento del DJ Comasco Giuseppe Rondinelli a base di musica, karaoke e l'immancabile premiazione delle mascherine. I bambini presenti in piazza potranno divertirsi con i giochi gonfiabili, il trucca bimbi, assistere ad uno spettacolo di magia e gustarsi la merenda. Gli adulti potranno invece osservare la sapiente opera d'intaglio delle tipiche maschere di Schignano. Spostandosi verso il centro storico, sempre nella giornata di domenica, ci si potrà imbattere nei trampolieri della Parada Partuc e in piazza Duomo in uno spettacolo di burattini e musica. Ai festeggiamenti promossi dalla Proloco collaboreranno anche alcune associazioni onlus che operano in ambito sociale nel campo della promozione della conoscenza delle malattie rare, che con l'occasione presenteranno al pubblico le proprie attività. Tra gli eventi dedicati al Carnevale figurano anche gli appuntamenti promossi dal Teatro Sociale, con la lettura animata in maschera Sipario Kids organizzata oggi, e dai musei civici, a partire da sabato, con laboratori e attività mattutine. Il martedì grasso si chiuderà con lo spettacolo Circense all'aperto del mini circo Maccaggi in piazza Volta a partire dalle 14. Se domenica saranno a Como, sabato e martedì, le tradizionali maschere dei bei e brutto invece sfileranno a Schignano in piazza San Giovanni. In provincia da segnalare domenica nuovo corteo dei carri a Cantù dalle 14 alle 17, weekend di maschere anche a menaggio, cermenate e grandate.